saluto da Heavy Metal Eleven. Oggi ospitiamo di nuovo un golem doom metal che rispetto al passato cammina in maniera molto meno goffa e più incisiva. Decente ma molto immaturo. Così avevamo giudicato a suo tempo The Cosmic Silence, EP d'esordio dei bolognesi Eye of the Golem, la cui recensione è uscita su questo canale quasi 3 anni fa esatti, e se ti interessa puoi trovarla al link qui in alto. Ne avevamo apprezzato unire uno stoner doom espanso con a tratti un lato più graffiante che rimandava ai Milk Snake, la band hardcore punk da cui provenivano alcuni membri. Tuttavia, dall'altro lato, era una formula che andava resa più unitaria tra le sue componenti e soprattutto più matura, con tanti piccoli difetti e ingenuità su cui gli Eye of the Golem avrebbero dovuto lavorare. Sono riusciti a farlo in questi 3 anni? Uscito lo scorso 4 ottobre, Nigredo risponde a questa domanda con un gigantesco sì. Si tratta di un upgrade clamoroso rispetto a The Cosmic Silence per i bolognesi, che appaiono migliorati sotto ogni punto di vista. In primis, lo stile è molto più focalizzato e coeso che in passato, anche grazie alla virata stilistica non estrema ma importante dell'ensemble. Lo stoner doom metal originale rimane, ma non è più al centro della musica. La componente più dura sentita nell'EP si è ampliata molto in un pesante sludge metal. Non cerca però la ferocia come altri nomi del genere, anzi, in unione con l'altra componente si pone più atmosferica, più propensa a evocare sensazioni di oscurità e malessere. A questa essenza contribuisce anche un buon lato melodico, che rimanda spesso al post-metal, quello di primo stampo derivato dallo sludge. Dà un tocco in più a Nigredo in fatto di profondità emotiva e sensazioni evocate. Lo stesso vale per gli altri dettagli, come per esempio la registrazione. Molto più pulita dell'EP, valorizza al meglio la pesantezza che si sprigiona dai riff del gruppo, stavolta taglienti come rasioni. Completa il quadro la voce del nuovo cantante, Alessandro Di Gloria, non distantissima da quella del predecessore, ma più versatile, intonata e capace di adattarsi al nuovo genere degli Eye of the Golem. Il vero segreto dei bolognesi in Nigredo è però la grande maturazione a livello di idee e di songwriting. È udibile quanto il gruppo abbia lavorato per perfezionare la sua formula, un impegno che ha portato frutti eccellenti. Sono sparsi lungo tutta la scaletta, ma in special modo nei 2 lunghi brani che la aprono e la chiudono. L'iniziale Black Cathedral è una lunga suite fatta di oscurità, malessere, ma a modo suo anche malinconia, tristezza, sensibilità, udibili nelle influenze post-metal, tra lunghi passaggi eterei e altri rabbiosi. Venature post, ma a tratti anche vaghi echi black metal, si possono sentire anche in The Abyssal Zeitgeist Will Tear You Apart. Posta in chiusura è un riassunto del meglio del disco, di cui mescola tutte le componenti in maniera efficace, senza mai un momento di noia nei suoi oltre 10 minuti. Da citare tuttavia è anche Starvation, divisa tra stoner e sludge all'inizio per poi proporre una progressione di grande impatto nel finale, tra melodie e cattiveria. Rispetto a queste canzoni il resto della scaletta spicca di meno, ma si mantiene lo stesso su livelli che vanno dal buono all'ottimo. Ciò da un lato ci fa immaginare che gli Eye of the Golem abbiano ancora dei margini di miglioramento, ma dall'altro non può che farci lodare questo loro esordio sulla lunga distanza. Nigredo è un lavoro sostanzioso, con un ottimo equilibrio tra potenza e atmosfera e tanti spunti degni di nota nei suoi 3/4 d'ora. Il mitologico golem insomma ora non è più goffo come ai tempi di The Cosmic Silence, ma ha cominciato a camminare in maniera decisa, lenta ma pesante e dritta al punto. E così, se anche tu ami stoner, doom, sludge e il primo post-metal, non possiamo che invitarti a scoprire i bolognesi e la loro nuova, valida maturità. Voto di Heavy Metal Eleven, 84 su 100. Per oggi è tutto. Se ti abbiamo intrigato a proposito dei bolognesi diccelo nei commenti, oltre a mettere like e condividere la recensione. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e attivare la campanella degli avvisi per non mancare neanche uno dei nuovi video pubblicati ogni settimana. Puoi infine trovarci su Facebook, Instagram e Pinterest. Al solito i link sono in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!